Buongiorno a tutti, un breve video per un aggiornamento per quanto concerne l'erogazione dei buoni spesa. La raccolta delle domande e l'erogazione dei buoni spesa dedicati ai cittadini in difficoltà a seguito dell'emergenza sanitaria è cominciata il 18 gennaio. In queste 2 settimane e mezzo abbiamo erogato circa 12.000 euro per un importo totale disponibile di 57.800 euro. Per procedere con la domanda è necessario prendere appuntamento presso l'Ufficio Servizi Sociali telefonando i numeri 0426 34 71 51 oppure 34 71 52, telefonando il lunedì e giovedì dalle 11:30 alle 13. Ad oggi abbiamo fissato appuntamenti sino a fine febbraio, primi di marzo, di conseguenza abbiamo ancora disponibili appuntamenti da quel periodo in poi e comunque prenderemo appuntamenti sino all'esaurimento dei fondi disponibili. Ricordo i requisiti e i documenti da presentare appunto per effettuare la domanda. Innanzitutto è necessario che i componenti del nucleo familiare siano tutti residenti nel territorio comunale e in caso di cittadini stranieri che siano in regola con il permesso di soggiorno. Per la valutazione dei criteri per l'accesso al beneficio e la conseguente stesura della simulazione ISEE dovranno inoltre essere presentati alcuni documenti. Nello specifico dovrà essere presentato il reddito, antecedenti 12 mesi della domanda, compresi gli ammortizzatori sociali, le indennità e le misure di contrasto alla povertà. Dovrà inoltre essere presentato il saldo del patrimonio immobiliare all'ultimo giorno del mese antecedente alla domanda. Dovrà inoltre essere presentato l'eventuale contratto di affitto o il mutuo e in caso appunto di mutuo la quota di capitale residuo e in caso di presenza di invalidi nel nucleo familiare l'eventuale certificazione attestante l'invalidità. Ricordo che i buoni spesa sono appunto spendibili esclusivamente per l'acquisto di materiali di generi alimentari, di beni di prima necessità, spese farmaceutiche, materiali di riscaldamento come pellet e legna, presso le attività che appunto aderiscono all'iniziativa e la cui lista viene rilasciata al momento dell'accettazione della domanda. Ricordo inoltre che non si possono assolutamente acquistare alcolici, prodotti dolciari e raffinati, primizie, arredi e corredi per la casa e prodotti per la bellezza. I buoni in tagli da 10 euro non hanno una scadenza, ma comunque ne raccomandiamo l'utilizzo entro 2 mesi dall'erogazione. Vi ringrazio per l'attenzione e vi auguro una buona giornata.